E allora eccoci ritornati in studio per l'ultima parte della nostra trasmissione TV7 Match. Questa sera dedichiamo a quello che è stato definito lo scandalo dei pedofili vaticani nella settimana del vertice a Roma, dell'incontro tra le vittime appunto degli abusi e il Vaticano. Salutiamo gli ospiti che sono in studio con noi. Buonasera a Oscar Miotti, buonasera. Buonasera. Psicologo, vicepresidente dell'Ordine degli Psicologi del Veneto. Buonasera a Francesco Zanardi. Buonasera Zanardi, noi l'abbiamo avuta ospite la settimana scorsa in collegamento. Ricordiamo per i telespettatori, lei è presidente dell'associazione Rete l'Abuso, è una vittima e si batte per avere, tra virgolette, giustizia, diciamo. Buonasera ad Alessandro Perego, buonasera, è un avvocato ed è un assegnista di ricerca di diritto canonico all'Università di Padova. Buonasera, grazie a lei di essere qua. Con lei cercheremo di capire e di muoverci un po' all'interno di quella che è questa disciplina, chiamiamola così, il diritto canonico, di cui forse non si sa molto. Allora, un tema molto scottante che ha interessato l'opinione pubblica, che continua a interessarla, che è iniziato ancora nell'estate scorsa. Ricorderete, sicuramente i telespettatori ricorderanno il caso del cardinale McCarrick negli Stati Uniti e il famoso dossier Viganò, che diciamo è stato quello che ha un po' scosso il Vaticano, perché era un dossier nel quale si diceva noi abbiamo detto, abbiamo denunciato, ma nessuno ci ha ascoltato. Allora, però prego. vorrei dire questo: il dossier Viganò ha mosso la stampa italiana, ma tutto quello che è successo in America, di cui la stampa italiana ne parla gran poco, è successo un putiferio. Il Vaticano rischia di pagare miliardi di dollari di danni e il governo americano ha dichiarato responsabile anche l'attuale pontefice perché non si è attivato sufficientemente. Però questa informazione, poco e male, è comparsa sui giornali. Allora noi la riprendiamo non per diritto di informazione, ma anche per dare diritto a coloro che sono stati vittime di questa situazione. E c'è un'altra cosa, che sono doppiamente vittime perché sono cancellati dalla memoria della gente. Quindi non solo sono stati abusati, ma sono stati anche sepolti. E questo è una cosa gravissima, perché ritengo non stiamo parlando di mafia, stiamo parlando di gente che parla nel nome di Dio. Prego. Certo, io inizierei proprio da Francesco Zanardi per innanzitutto dargli la possibilità un pochino anche di raccontarci, no? Quello che è stato l'incontro a Roma. C'era molta aspettativa, no? Da parte delle associazioni delle vittime, diciamo. Sì, l'aspettativa era molto alta e la delusione è stata anch'essa molto alta, perché ci si aspettava quantomeno, io sono stato uno degli 8 che è entrato prima dell'inizio dell'incontro a parlare con Scicluna, Zoller e Padre Lombardi. Insomma, siamo stati 2 ore e mezzo a discutere su vari punti e noi ci aspettavamo sinceramente che di quei 190 vescovi in riunione si uscisse di lì quantomeno con una lista di vescovi diciamo da rimuovere, perché come nella mia associazione, se c'è un ingranaggio che non funziona lo rimuovo, e anche il Papa di fronte a tanti vescovi che hanno insabbiato di fatto non so come possa pensare di gestire tutta la questione della pedofilia in tutto il pianeta. Teniamo conto di una cosa abbastanza indicativa. La mia associazione sta seguendo il caso dei chierichetti abusati in Vaticano. Ne abbiamo 2, ne stiamo difendendo 2. Bene, dopo 3 anni a oggi il Vaticano non ha ancora risolto quel caso.
Risolto cosa vuol dire? E non è ancora arrivato alla conclusione di quel caso. Quel caso è stato esaminato già 2 volte, come si è visto anche nel servizio di Gaetano Pecoraro delle Iene, è stato insabbiato ben 2 volte. Ed è ancora, adesso non c'è ancora una sentenza. Don Martinelli è tranquillo a Como. Quindi diciamo, questo è indicativo come si può pensare che la Chiesa... Ecco, per spiegare al pubblico dove è stato instaurato questo procedimento e chi ce l'ha in mano. Ma il procedimento adesso è in un fascicolo piuttosto ampio che avevamo depositato prima a Savona, poi in questo momento è trasferito a Milano. Diciamo, parliamo di tribunale italiano. Sì, tribunale civile, sì. Tribunale sì, italiano, non canonico. Quello canonico, diciamo, purtroppo l'esito si è visto. Abbiamo visto le vittime cacciate dal preseminario e i colpevoli in realtà sono ancora tutti al loro posto. Ecco. Quindi diciamo che non so come si faccia a sperare a essere così ottimisti, ecco, in una... Ritiene che sia una carenza della giurisprudenza italiana o del tribunale? Ma adesso la giurisprudenza italiana vediamo cosa farà. Per il momento è sempre stato gestito in sede canonica questo caso, perché in realtà era accaduto in Vaticano e poi comunque sia il Vaticano. Ricordiamo ai telespettatori che stiamo parlando di questo caso, che sono 2 abusi avvenuti all'interno del Vaticano. Esattamente. E adesso in sede civile fuori dal Vaticano, ovviamente, perché sia le vittime che il presunto colpevole in realtà sono cittadini italiani. Poi insomma, in qualche modo abbiamo scavalcato lo scoglio dell'extraterritorialità, in realtà, almeno per il momento. Vedremo poi come va a finire con la giustizia civile, anche questo, anche se la giustizia civile, da come è uscito anche dal report rilasciato dopo l'incontro del 22-23 gennaio scorsi dall'Alto Commissariato delle Nazioni Unite, l'Alto Commissariato delle Nazioni Unite ha dato una bella strigliata alla magistratura italiana, nel senso che l'accusa è quella di non fare indagini e in effetti non si può non dargli ragione. La magistratura italiana è l'unica dei paesi più industrializzati che oggi non ha ancora il quadro della situazione italiana, non ha mai fatto una commissione d'inchiesta per indagare sullo scandalo o sul problema dei preti pedofili, mentre tutti gli altri paesi le hanno fatte, hanno prodotto dei dati, tra le altre cose, poco rassicuranti davvero. Certo, ecco, volevo far intervenire anche Alessandro Perego, visto che abbiamo, diciamo così, ci siamo addentrati un po' anche nella questione legale. Allora, e parliamo di diritto canonico. Allora, il diritto canonico cosa prevede per questo tipo di, chiamiamolo così, reato, no? Sì, assolutamente. Dunque, innanzitutto vorrei fare una precisazione riguardo al caso che è appena stato citato, nel senso che questo è un caso molto particolare, perché qui abbiamo la competenza di un tribunale territoriale estero, che è quello vaticano. Nella gran parte dei casi invece c'è la competenza del tribunale territoriale dello Stato, quindi nel caso d'Italia dello Stato italiano, e poi c'è una competenza canonica. Vorrei su questo punto fare una precisazione. La competenza del tribunale canonico non sottrae il colpevole o presunto colpevole al giudizio italiano in alcun modo, su questo voglio essere molto chiaro. I 2 giudizi si svolgono parallelamente, su 2 binari paralleli, e entrambi hanno come scopo ovviamente l'accertamento della verità, la punizione dei colpevoli, almeno premessa, dovrebbero avere questo scopo, perché poi sappiamo, abbiamo avuto appunto anche grazie a questo riferimento che è appena stato fatto, a dimostrazione che la stessa magistratura italiana è molto carente e i tribunali canonici in alcuni casi in diversi casi si sono dimostrati carenti. Dicevo, questi 2 giudizi si svolgono parallelamente, entrambi mirano ad accertare la verità e in un caso, quello dello Stato italiano, il tribunale appunto erogherà delle pene e deciderà sulla
eventuale risarcimento del danno alle vittime. Nel caso invece del giudizio canonico si deciderà la sorte, diciamo, la posizione del soggetto colpevole, cioè in questo caso il sacerdote, all'interno dell'organizzazione ecclesiastica. Voglio fare un esempio che magari potrebbe aiutare i telespettatori a capire questo meccanismo. Tutti noi facciamo parte di associazioni piuttosto che realtà dove, ed è sempre più frequente questa cosa, sono previsti degli organismi di giustizia interna, si chiamano così, che decidono delle controversie, dei problemi che riguardano gli associati. Ecco, forse è un paragone un po' improprio, però funziona un po' allo stesso modo. La Chiesa decide, accerta la verità e sanziona con le misure che ha a disposizione la persona, quindi in questo caso il sacerdote, il pedofilo, comminandogli una pena, la massima pena è la riduzione allo stato laicale. Ma questo nulla, in nessun modo interferisce o dovrebbe interferire, perché purtroppo abusi ci sono, rispetto al giudizio che avviene in sede civile, penale, nello Stato italiano. Anzi, sarebbe auspicabile una collaborazione tra i due fori, ecco, in questo senso. Ecco, c'è una strana, non riesco a capire questo diritto ecclesiastico, perché in casi di truffa, diciamo, finanziaria, lo Stato Vaticano ha preso e ha arrestato delle persone. Certo. No. Nel caso invece di abuso di minori non mi sembra che ci sia stato un atteggiamento coercitivo, un atteggiamento, una presa di posizione concreta, e la pena per reati finanziari avevano comminato recentemente 3 anni, no? Per abuso di minori in quantità, cioè non per uno ma per una serie di abusi lo stesso soggetto, gli è stato tolto la tiara. Dunque, qui dobbiamo stare molto attenti al discorso che facevo all'inizio. Un conto è il Tribunale Vaticano, che ha una competenza territoriale sui reati commessi all'interno dello Stato, quindi parliamo ma io sto di un dicendo, fazzoletto se il peso dei 2 reati sì, è equamente perseguito oppure c'è una difformità. No, assolutamente sono 2 reati, e certamente il reato di pedofilia anche nell'ordinamento canonico è molto più grave dal punto di vista anche delle sanzioni possibili. Ma perché poi non c'è reclusione nel caso di questi reati? Perché che io sappia l'unico caso chiedo di correggermi se sbaglio, l'unico caso, diciamo, di abuso avvenuto sul territorio vaticano è questo, ad oggi noto è questo. No. Cioè, nel senso, ecco, dietro questo abbiamo trovato delle vittime addirittura in Polonia, esatto. Quindi però non c'è nessun tipo, ad oggi non si è ancora arrivati a una decisione su questi casi avvenuti nel territorio dello Stato Città del Vaticano. Cosa prevede un'ipotesi di condanna? Perché sicuramente la reclusione, esattamente, nel diritto canonico, nello Stato Città del Vaticano. Nel caso di abuso commesso nello Stato Città del Vaticano, il diritto Vaticano, c'è una convenzione tra lo Stato Città del Vaticano e l'Italia proprio che riguarda le cosiddette disposizioni carcerarie, cioè siccome il diritto Vaticano prevede e si applica al codice penale Zanardelli, ovviamente che è stato aggiornato, prevede la pena della reclusione, nel momento in cui si deve eseguire questa pena i reclusi vengono ospitati nelle carceri italiane. Questo è avvenuto nel caso dei reati finanziari e dovrebbe avvenire nel momento in cui c'è una condanna per un reato di pedofilia commesso sul territorio vaticano. Tra l'altro sicuramente la pena sarà molto più, adesso non ricordo esattamente gli anni, però sarà sicuramente molto più dura rispetto a quella comminata nel caso di reati finanziari. Però la Chiesa non ha nessuna possibilità di fare questa stessa cosa per i reati commessi invece sul territorio italiano, che sono la gran parte, no, per quanto riguarda. Basterebbe denunciarli alla magistratura, certo, ci penserebbe la magistratura, il problema è che la Chiesa non lo fa. Questo è il punto essenziale, cioè abbiamo toccato un nodo caldo che è quello dell'obbligo di denuncia.
E questo è, secondo me, ma anche da questo summit, mi sembra che sia uscito la necessità di riflettere su questo tema, perché l'ordinamento, prima di parlare dell'ordinamento della Chiesa, quindi l'ordinamento canonico, parliamo dell'ordinamento dello Stato. Nell'ordinamento italiano non c'è un obbligo di denuncia dei pedofili, non c'è. Questo è un vuoto legislativo. Esatto, e questo è un problema. Quindi prima ancora di interrogarsi, anzi direi insieme all'interrogarsi sul fatto di obbligare i vescovi e i sacerdoti a denunciare, dobbiamo anche interrogarci sulla necessità di prevedere delle norme che obblighino tutti i cittadini, loro compresi, a procedere alla denuncia. Sì. Ecco, questo è il punto vero. Infatti, anche perché scusa, poi ti lascio, dal punto di vista informativo, il messaggio che deve passare è che i sacerdoti devono o i vescovi che vengono a conoscenza di questi casi, devono denunciare, ma devono anzitutto informare le vittime che devono denunciare, e questo è il punto essenziale. E anzi, lo dicevamo prima, ci siamo un po' confrontati, sicuramente un ruolo essenziale dell'iniziativa della rete L'abuso è proprio questo, cioè informare che cosa deve fare una vittima, deve denunciare anzitutto la magistratura italiana. Ecco, lei Zanardi dopo quanto ha denunciato? Ha denunciato subito? No, assolutamente, dopo quasi 30 anni, avevo 38 anni, adesso ho 48, quindi 10 anni fa. No, anche perché ricordavo gli abusi, per carità, quella è una cosa che uno ricorda, il problema è che poi le conseguenze sotto l'aspetto psicologico non sono così individuabili facilmente, in modo così rapido. Ecco, c'è un'elaborazione, una rielaborazione fino al punto che poi riesci a collegare quell'episodio con altri episodi che ti sono capitati nella vita, no? Tipo dipendenza da alcol, da sostanze, che è un classico per le vittime, no? È che è un'elaborazione molto lunga e lo Stato non aiuta, perché in realtà non esiste nulla, magari una direttiva europea ratificata nel 2002, che lo Stato italiano ha ratificato, che prevedeva dei consultori per le vittime di abusi. Questi consultori ad oggi non esistono. Non esistono, e quindi le vittime sono lasciate... Sono purtroppo abbandonate a se stesse, perché le più fortunate e vengono messe in un ambiente non adatto finiscono al CIM, che proprio non è un posto per curare una persona che ha avuto Sentiamo un trauma. Il dottor Miotti cosa dice a proposito. Beh, assolutamente. Quando si subisce un abuso ci va tempo tanto per riconoscerlo, e quindi credo proprio, anch'io ho individuato spesso delle persone che hanno riconosciuto di essere state abusate dopo 30 anni, quindi dopo un tempo veramente lungo. Lei ha avuto casi anche di preti, di abusi Sì, io ho avuto casi di vittime e anche di preti che hanno abusato. Ok, quindi vedo l'una e l'altra parte. Ecco, rispetto a quello che diceva Zanardi, sicuramente bisogna fare un recupero poi della vittima. Importante la giustizia, sicuramente è essenziale denunciare, perché ci sia giustizia ci va un processo pubblico, non ci può essere una denuncia dentro una stanza, bisogna che il processo sia pubblico. Però poi il recupero è un altro paio di maniche. Allora, per fortuna abbiamo negli ultimi anni delle metodologie anche psicologiche che aiutano a fare un recupero importante. Cito per esempio la tecnica delle EMDR, che aiuta a recuperare i traumi anche a distanza di 30 anni. Noi troviamo il trauma come è stato memorizzato dalla persona. Ecco, questo è proprio importante. EMDR che cosa vuol dire? È una sigla? È una sigla che è la desensibilizzazione e il riapprendimento attraverso i movimenti degli occhi. È una tecnica che a me ha rivoluzionato il modo di lavorare, e effettivamente riusciamo ad aiutare le persone. Talvolta le persone che ricordavano l'abuso entravano in uno stato depressivo, di alcolismo, che era peggio, era meglio non ricordarlo.
perché ricordarlo fa male. Se sei aiutato in maniera competente può essere un'esperienza veramente che ti fa rinascere. Certo, invece per quanto riguarda invece, tra virgolette, i preti, invece... Allora, sui preti quindi... si possono fare vari discorsi. Intanto il prete cattolico è sempre stato considerato un mediatore del divino. Di solito il prete ha una considerazione, il prete non può fare del male e quindi anche per la vittima stessa era inconcepibile che il prete potesse fare del male. Okay? Quindi, e poi c'è una differenza tra il ceto sacerdotale e il popolo di Dio, i laici, e quindi c'è una diseguaglianza. Questo da un punto di vista sociologico. Da un punto di vista psicologico voi dovete pensare che tanti dei preti degli anni 50 sono andati in seminario quando avevano 14-15 anni. La sessualità in quel momento è stata congelata, è come se è stata repressa. Cosa succede? Molto spesso quando uno invece è padrone dei propri impulsi, la sessualità, la natura fa la propria parte e incontra, il prete incontra, ma può incontrare dei giovani dell'età di 13-14 anni, e individua, va a castrare la sessualità che lui ha avuto castrata. Ecco, adesso io non... Questa è un'ipotesi, perché certo, non si può spiegare la pedofilia. Chiaramente dal punto di vista dell'abusatore, lo psicologo non ha interesse a una condanna. Personalmente dico vanno condannati, vanno puniti, chi fa del male ai bambini deve essere punito. Il mio lavoro è anche quello di capire ed aiutare, perché effettivamente molto spesso ci sono degli abusi e i preti stessi sono stati, i preti abusanti possono essere stati abusati a loro volta. Ecco, io vi devo dire che molti preti attualmente abusati chiedono aiuto per non reiterare l'abuso. Ecco, io questo lo sto vedendo. Alcuni dicono ho la sensazione di, non so, di sentirmi eccitato perché vado in piscina con i ragazzini, vengono impauriti a dire c'è qualcosa che non va e si fanno dare una mano, quindi questo è anche per fortuna un segno di speranza. Mi sento di dire quanto influisce poi il divieto da parte della Chiesa di impedire ai sacerdoti di sposarsi? Questo non può essere un ulteriore punto di aggravio della situazione di questo mondo che parla sempre di sesso, ma poi per negarlo, e quindi senza invece apprezzare l'aspetto positivo, perché il sesso ha un aspetto positivo ed è necessario, e naturalmente l'abuso è l'aspetto negativo. Sì. No, la sua domanda di solito si dice se i preti potessero sposarsi e avere anche una sessualità ridurremmo questo tipo di reati. Allora questa è un'idea, chiaramente pensate che è storico il celibato, non è nato con la Chiesa, è avvenuto poi nel tempo. Allora, no. Prego? No? Il celibato è imposto dalla Chiesa? Sì, sì, è imposto, ma è stato successivo all'istituzione della Chiesa da parte di Gesù Cristo, è avvenuto nei secoli. Cristo, a parte le favole, era sposato, sì? Perché a quell'epoca chi non si sposava era maledetto da Dio, e chi non aveva figli era maledetto da Dio, quindi poi c'è stata una specie di rivisitazione del cristianesimo, ma sappiamo che Costantino ha messo la sua in questo senso, ma c'è un divieto preciso, a una data precisa, 1075 d.C., la famosa riforma gregoriana di Gregorio VII, no? Certo. Ecco, che non solo impediva il futuro matrimonio dei sacerdoti, ma aboliva il matrimonio esistente, per cui venivano incarcerate, messe nei monasteri le madri con i figli e allontanati i mariti perché dovevano restare diversi. E questo è stato l'inizio della riforma gregoriana, e con tutte le conseguenze del caso, ovviamente. Mi pare che sia stato abbastanza espressivo questa evoluzione. Sì.
No, rispetto alla sua domanda, c'è più che altro c'è una repressione della sessualità. Il celibato di per sé, se una persona è matura e lo fa come scelta, può essere anche una scelta praticabile e non avere delle conseguenze, non è automatico che uno abbia delle conseguenze poi per fare dei reati sessuali. Il problema è che se uno misconosce la sessualità, entra in seminario presto, oppure entra in seminario perché è un sessuofobico, perché si sente in un ambiente protetto, no? Ha paura della sessualità, entra in seminario, il sesso è bandito e quindi lì si sente protetto. No, scusi, non è bandito il sesso, è criminalizzato. È criminalizzato, sì. Beh, come è una cosa diversa, certo. Cioè io entro nella psiche del giovane e criminalizzo quell'atto, sì. Tant'è che è storica nelle confessioni dei giovani. Una volta si andavano a confessare, adesso un po' meno, e il prete diceva: se fai quelle cose non cresci più, resterai nano. O diventi cieco. No. E diventi cieco. Sì, cioè questi sono i meccanismi, ma questi erano figli normali. Figuriamoci in collegio se queste cose venivano amplificate notevolmente. Sì, allora rispetto a questo c'è un blocco della evoluzione psicosessuale, cioè una persona non diventa matura perché non integra gli impulsi sessuali in maniera armonica, ma semplicemente li reprime. Se non li riconosce. Non riconoscendo questi, non riconosce se stesso. Certo, perché la sessualità è una parte integrante della nostra personalità. Se io la reprimo, non la gestisco e in qualche maniera poi la tratto in maniera impropria. Ho incontrato poco fa Willy Pasini a Milano, che è uno dei nostri sessuologi più importanti in Italia, e diceva: guarda che l'80% sono bambinoni questi pedofili, cioè giocano, ma giocano anche con l'imposizione, sono violenti. Non sono violenti, sono più dei bambinoni che si impongono, no? Certo. Con i giovani. Poi invece c'è un 10% che è sadico e un altro 10% che poi è criminale. Però questo parliamo di popolazione generale dei pedofili. Certo. I preti sono una parte, i preti pedofili ovviamente, sono una parte di questa popolazione. Quindi ci sono delle gradazioni anche di questi atteggiamenti. Però io lavoro anche nei seminari proprio perché si assuma questa coscienza di una crescita a livello sessuale. Bisogna fare educazione sessuale a questi giovani che entrano in seminario. Se poi non possono usare, come fanno? Beh, ma è importante che uno si conosca come sessuato, come uomo sessuato, che poi il celibato diventi una scelta, no un'imposizione. Per esempio, io ho un amico frate importante che dice: lui dice: ma sì, evitiamo il celibato, no? Ai preti diocesani. Lo facciano i frati che fanno voto di castità, povertà e obbedienza, quello sì, ma non imponiamo il celibato. Quindi c'è qualcuno nella Chiesa che ha un'idea anche progressista in questo senso, no? Non è indispensabile, però è anche vero che chi vuole vivere il celibato come grazia, che la viva, insomma, non possiamo... Certo. Sì, quindi c'è un'imposizione. E ricordiamo una cosa, che i sacerdoti ortodossi si possono maritare. Sì. Allora io ho assistito a Palazzo Adriano in Sicilia, e ci sono due basiliche, peraltro una ortodossa e una cristiana. Quella ortodossa è una delle poche che viene riconosciuta dalla Chiesa romana, no? E il sacerdote di qua è sposato, il sacerdote di fronte non lo è. Tutti e due hanno un rito cristiano cattolico,
la radice rimane la stessa, la divisione tra le due correnti religiose avviene nel 1054 con lo scisma di Oriente ed Occidente e subito dopo appunto la riforma gregoriana, circa 30 anni più tardi, determina l'obbligo da parte dei sacerdoti di non avere più rapporti sessuali, cioè di non sposarsi più. Poi i rapporti sessuali, questo è un altro paio di maniche. E allora in carenza di tutto questo c'è perfino una perpetua, cioè per sempre. E quindi le cose si aggiustavano in qualche maniera, perché nessuno nasce santo, lo si diventa dopo che si è morti. Ecco, allora, se posso fare un piccolo intervento. Vabbè, a parte no, su questa chiosa, certo. vorrei dire che anche nella Chiesa Cattolica ci sono tanti sacerdoti sposati che sono tutto il clero uxorato delle chiese orientali cattoliche, però, quindi, e poi gli anglicani hanno sono abbandonato i voti. No. Sono sposati solo il e rito praticano. latino, nella Chiesa Cattolica solo il rito latino prevede il celibato come sì, tradizione. cattolica, sì, con rito latino, cioè il Vaticano. No, anche i cattolici di rito orientale dipendono dalla Santa Sede, quindi sono a tutti gli effetti cattolici come lo sono quelli. Seguono un rito diverso, come non so se io sono milanese, quindi cito il rito ambrosiano, no? C'è il rito romano e il rito ambrosiano, poi ci sono diversi altri riti che sono quelli di tradizione orientale che prevedono il clero uxorato, così come tutti, diciamo, quei pastori anglicani che sono ritornati in comunione con Roma attualmente, quindi sono sacerdoti cattolici a tutti gli effetti, però hanno mantenuto, erano sposati, quindi hanno mantenuto. Da quando è qua il rito ortodosso è sottoposto al rito romano? A me non risulta. Eh sì, tant'è che ci sono due codici di diritto. Alcune correnti ortodosse sì, la maggior parte. Entriamo in un tema forse, però ci sono due codici di diritto canonico, il codice di diritto canonico latino e il codice di diritto canonico per le chiese orientali, che è assolutamente Giovanni Paolo II diceva la Chiesa respira con due polmoni, il polmone latino e il polmone orientale. Per chi riconosce la Chiesa e chi la Chiesa riconosce, l'esempio che ho fatto prima delle due basiliche al Tempio Adriano, dove uno di fronte all'altro, ambedue vengono accettate dalla Chiesa romana, ma è una cosa diversa. Questo è avvenuto quando c'è stata una migrazione degli ortodossi e quando sono arrivati i turchi. Questa è una tradizione molto vecchia. Ma che gli ortodossi russi riconoscono il Vaticano, vanno d'accordo? No, non ho assolutamente detto questo. Ecco, ho detto che all'interno della Chiesa latina... Alcuni rami storicamente che si sono collocati nell'Italia oppure in alcune zone dei Balcani sono riconosciute reciprocamente e vengono riconosciute dalla Chiesa, ma la maggior parte degli ortodossi la Chiesa non la riconosce romana. Non sto parlando di ortodossi, sto parlando di cattolici di rito orientale. Ah sì, va bene, insomma, anche di armeni, per carità. Esattamente, la Chiesa armena. Gli armeni, abbiamo l'isola degli armeni qui a Venezia, quindi riconosciuta sin da sempre. È una tradizione. Ma attenzione, parliamo di Chiesa ortodossa tradizionale, non di Chiesa orientale, ortodossa. La Chiesa ortodossa c'è stato uno scisma, poi c'è stato anche un riavvicinamento. Nel 1204 la Chiesa ortodossa ha riconosciuto la Chiesa romana e poi c'è stato l'ulteriore allontanamento, ma questa era una questione di business. Ma questi sono ortodossi. Avevano conquistato Costantinopoli e avevano costretto l'imperatore a riconoscere, perché l'imperatore era il domus della Chiesa ortodossa allora, avevano chiesto di riconoscere il Papa. E siccome i veneziani erano stati scomunicati perché avevano fatto una crociata contro degli altri cristiani, sono stati assolti da questa scomunica proprio perché erano riusciti a ricongiungere le due chiese, poi si spaccarono definitivamente successivamente e abbiamo l'eccidio degli ortodossi, cristiani ortodossi, con Ante Pavelic nel 1941-45 con una media di circa 1 milione di persone ammazzate solo perché erano cristiani ortodossi. Ecco, invece... E a gestire questa cosa c'era un cardinale cristiano romano che si chiamava Stepinac, gestiva l'operazione.
Invece, tornando al nostro tema, un aspetto molto interessante che è quello del ricordo, che dicevamo prima. Volevo precisare il fatto che ha avuto riconoscimento anche a livello giuridico, cioè il ricordo della vittima. Proprio in Italia c'è stata una sentenza molto importante, la citavamo prima, del Tribunale di Bolzano, che ha riconosciuto la decorrenza della prescrizione non dal momento in cui la vittima è stata abusata, perché sennò sarebbe intervenuta la prescrizione, ma dal momento in cui ha ricordato l'abuso a distanza di anni. Beh, questa è una cosa importante. Questa è una cosa molto importante. Sì. No, parliamo di una sentenza in cui c'è stata una sentenza in sede civile in materia di risarcimento del danno alla vittima, ecco. Però diciamo, al di là della sede, è molto importante il principio, e che dovrebbe trovare un'ulteriore conferma proprio dalla collaborazione tra le scienze psicologiche e psichiatriche e la scienza giuridica. Certo, però io vorrei tornare al summit del Vaticano, e vorrei proporvi anche quello che è stato detto, perché uno degli aspetti, appunto, come si diceva in apertura, le grandi attese che c'erano per una presa di posizione forte. Le associazioni delle vittime sono rimaste deluse, ma noi abbiamo preso un pezzo dell'intervento, appunto, di Papa Bergoglio, e lo ascoltiamo assieme, così dopo lo commentiamo. È stato un intervento molto forte ed era così atteso nelle aspettative quello che Papa Francesco ha fatto a termine dell'incontro in Vaticano sulla protezione dei minori nella Chiesa. La disumanità del fenomeno a livello mondiale diventa ancora più grave e più scandalosa nella Chiesa, perché in contrasto con la sua autorità morale e la sua credibilità etica, il consacrato scelto da Dio per guidare le anime alla salvezza si lascia soggiogare dalla propria fragilità umana o dalla propria malattia, diventando così uno strumento di Satana. Negli abusi noi vediamo la mano del male che non risparmia neanche l'innocenza dei bambini. Non ci sono spiegazioni sufficienti per questi abusi nei confronti dei bambini. Umilmente e coraggiosamente dobbiamo riconoscere che siamo davanti al mistero del male, che si accanisce contro i più deboli perché sono immagine di Gesù. Ecco perché nella Chiesa attualmente è cresciuta la consapevolezza di dover non solo cercare di arginare gli abusi gravissimi con misure disciplinari e processi civili e canonici, ma anche affrontare con decisione il fenomeno sia all'interno sia all'esterno della Chiesa. Essa si sente chiamata a combattere questo male che tocca il centro della sua missione, cioè annunciare il Vangelo ai piccoli e proteggerli dai lupi voraci. Ecco, allora la colpa è di Satana, dottor Miotti. Allora, sì, la colpa è di Satana, sì, sicuramente esisterà anche il demonio come esiste la divinità, però ecco, cioè il demonio chi cresce nella sede papale, nella Chiesa. Beh, allora, il demonio che cresce, adesso qua mi fa dire cose che non vorrei... No, l'ha detto adesso. Sì, allora lui parla del demonio e credo che il demonio faccia la sua parte, ammesso che... No, sicuramente ci sono i preti esorcisti che ci parlano del demonio. Ecco, ma nei processi non viene citato il demonio. Sì, allora io direi che dare la colpa al demonio, adesso sembra almeno da questo estratto che si dia la colpa al demonio e non alle persone. Qui io credo c'è una grossa responsabilità attuale. Nel tempo nei seminari non si è fatta la formazione che abbiamo detto, non si sono formati persone, ma si sono formate delle persone non armoniche che hanno escluso la sessualità, e quindi poi questa sessualità è venuta fuori in maniera dirompente. Quindi li hanno condizionati ad essere soggetti al demonio.
Sì, c'è appunto... È colpa del demonio, non da chi li ha allevati e distrutti. Esatto, no, qui c'è stato un allevamento di persone che hanno a delinquere, insomma, sì, ci sono stati... hanno cresciuto della gente che ha delle grandi patologie. Sì. E ancora io vedo che c'è una grande resistenza all'interno della Chiesa a far crescere delle persone anche da un punto di vista umano. Io talvolta dovete pensare che ci sono delle scuole anche in Italia, proprio delle università, dove si dice che le persone cioè c'è l'influsso di Dio, della misericordia divina che fa crescere le persone. Sì. No? E quindi mentre c'è un'altra parte anche all'interno della Chiesa che dice è importante che la persona sia attiva, bisogna che noi diamo gli strumenti alla persona perché possa crescere, perché non è che il divino fa tutto, si dice aiutati che il cielo ti aiuta, cioè cosa vuol dire? Che c'è una parte della Chiesa che resiste, che è angelica, no? Mentre una parte che dice bisogna partire dall'umano, farlo crescere e poi eventualmente l'effetto del divino fa crescere dei sacerdoti, ma non possiamo pensare che ci sia un'infusione sulla strada di Damasco, uno cade da cavallo e diventa cristiano, bisogna far crescere prima l'umano. Certo, ma lui, il Papa Bergoglio, che sicuramente ne sa più di noi, sì, parla di consapevolezza, che la Chiesa non aveva consapevolezza. Eh sì, la Chiesa non aveva consapevolezza, è vero, cioè nel senso che è stata tenuta, cioè molte persone anche all'interno della Chiesa non sono state messe in grado di conoscere. Allora, se poi pensiamo, no, adesso chiariamo cosa non conoscevano, si conoscevano questi fatti ma venivano nascosti perché fungevano da scandalo, quindi bisognava nascondere, quindi la consapevolezza, se teniamo la conoscenza dei fatti, c'era, ma era più importante metterli a tacere oppure tenersi il sacerdote piuttosto che metterlo fuori. Allora, all'interno della Chiesa c'è ancora un'istituzione che è la Santa Inquisizione, no? Sì. Che si chiama attualmente? Congregazione per la dottrina della fede. Ecco, il capo della dottrina della Chiesa, chi era fino a qualche tempo fa? Ratzinger. È stato era il cardinale Ratzinger, successivamente diventato Papa. Qua c'è giusto? un'altra notizia che... A lui, allora, a questo ufficio della Santa Inquisizione, amo amare chiamarlo alla vecchia maniera, così si riusciamo a capire vede lo perché spirito dello storico qua, insomma. No, non è lo spirito storico, perché è cioè è una funzione inquisitrice, cioè di controllo e di capire come succedono le cose. Allora, era capo Ratzinger. A lui arrivavano tutti i fatti da tutto il pianeta. Esatto. E fu portato alla sbarra Ratzinger nel 2004 per questo futuro Papa ha mai detto bisogna cambiare le cose? Beh, ha cominciato lui, certo. Però ha cominciato Ratzinger, non Wojtyla. Wojtyla era ancora nell'epoca in cui si spostavano i preti quando erano scomodi. Sì, no, ci sia una tradizione, non c'è dubbio. Lui probabilmente Wojtyla forse non poteva, la Chiesa non era ancora pronta per fare un atto di consapevolezza e dire ci sono dei problemi, vanno affrontati. Ratzinger ha il merito di aver denunciato questo, ha cominciato. Poi questo diciamo, Papa... alla fine ha cominciato a denunciare un po' tardivamente, ma nasceva per un fatto, cioè vediamo due fatti contemporanei. Nascono una serie di processi negli Stati Uniti e in altri paesi, sì, per cui questo diventa uno scandalo, certo, e va a finire sui giornali, perché fortunatamente la democrazia è un po' più radicata là che in Italia o in altri paesi. Certo. E quindi
il responsabile della Santa Inquisizione è costretto a dire qualcosa, ma dopodiché succede qualcosa? No. Secondo me c'è un passaggio di fondo qua però che sfugge parecchio. Spesso si fa confusione, processi canonici, processi civili. La gente spesso amalgama entrambe le cose, pensa ai processi canonici come dei surrogati del processo civile. Ora, il processo canonico, forse era meglio che lo spiegassimo all'inizio, non l'abbiamo spiegato perché ascolta da casa. In un processo canonico, e questo giustificherà poi le parole che ha detto anche il Papa del demonio, o le frasi che a volte dicono alcuni preti, che è il ragazzino che ha tentato il prete, il sacerdote, e c'è un senso in questa cosa. Allora, in un processo canonico la vittima non è il ragazzino abusato, è Dio. Il processo canonico si basa sul sesto comandamento. Quindi, se noi andiamo a vedere la gerarchia, Dio, da chi viene offeso? Da un consacrato, che è il sacerdote, e come spiegavamo prima, è insomma un gradino più alto sicuramente del ragazzino, perché il ragazzino sta nelle panche dei peccatori. Quindi è anche abbastanza normale, no? in questo contesto che diciamo, il massimo colpevole alla fine è il ragazzino, mica il sacerdote. Questo in un processo canonico naturalmente, in un processo in un tribunale civile la vittima è il ragazzino, quindi le cose cambiano. Ora la mia domanda era questa, ma sembra che tutti ci andiamo a fossilizzare su questi processi canonici, sul Papa che se non cambia le regole la situazione non si sblocca, ma qual è la reale importanza in una società civile di un processo canonico? Nessuna. Il processo canonico è una questione che può essere importante per la religione, per la Chiesa, perché io trovo spesso questa contraddizione, no? Anche nei miei assistiti, che non chiedono giustizia alla magistratura ma la chiedono alla Chiesa. Perché fanno questo? Perché secondo me c'è una grande confusione, infatti moltissimi fanno i processi canonici e poi ne escono delusi. Al di là di aspetti poi effetti collaterali che si hanno nei tribunali civili, che anche lì do il consiglio che è meglio il processo canonico, se uno proprio lo vuol fare, farlo dopo gli altri procedimenti. O in parallelo agli altri procedimenti. No, in parallelo è meglio di no, perché purtroppo in un processo canonico la vittima non ha neanche il diritto di avere il proprio avvocato. C'è presente l'avvocato del prete che, come l'avvocato potrà spiegare bene, proprio gli avvocati hanno un buon avvocato, studia la vittima, studia le lacune che la vittima esprime, espone in un processo canonico, e a noi purtroppo in tantissimi casi queste lacune espresse nel processo canonico ce le siamo ritrovate nei processi civili e abbiamo visto o le vittime perdere il processo, o addirittura casi come quello di Giada Vitale a Termoli, una ragazzina abusata dai 13 ai 15 anni, che si è vista dividere in due processo fino alla mezzanotte del compimento del 14° anno di età. Per il giudice c'è una sentenza, era vittima, a mezzanotte e 1 minuto era consenziente, e questo risultato, poi adesso non sto a spiegare tutto quello che è accaduto, e purtroppo questo risultato è stato possibile perché la vittima nel processo canonico aveva tirato fuori alcune questioni che poi sono state utilizzate in un'aula di tribunale civile, e purtroppo i casi sono decine, quindi perché fossilizzarci sul Papa? Io insomma qua chiederei, anche perché le Nazioni Unite hanno parlato piuttosto chiaro, l'Italia ha una voragine, non un vuoto legislativo. A livello legislativo abbiamo un'intera voragine, ma anche a partire da leggi recentissime, per esempio il certificato antipedofilia che è stato ratificato dietro la Carta di Lanzarote nel 2014, se non ricordo male, è piuttosto anomalo, lascia fuori la categoria da sempre più a rischio, quella del volontariato, alla quale naturalmente appartengono anche i sacerdoti. Ora perché? Cioè, abbiamo una serie, io ci lavoro, ho una serie di problematiche veramente allucinanti, no? Tante volte rimani bloccato o hai dei reati e non riesci proprio a partire. Ho capito. Quindi è un ostacolo. Ma probabilmente... Questo è un ostacolo, in questo caso il certificato antipedofilia fatto in questo modo non fa prevenzione.
perché credo che quel ci sia certificato anche... servirebbe a prevenire. Ovvio che per avere la prevenzione di quel certificato bisogna anche che la Chiesa denunci l'autorità giudiziaria, perché quel certificato lo fa il Tribunale. Ovvio, se la Chiesa continua a gestire internamente i procedimenti e non li denuncia, perché lo fa ancora adesso, ed è questo il grande passo che voi chiedete? Sì, un distacco, ripeto, hanno tutto il diritto di fare i loro processi canonici, però ragazzi non si possono utilizzare come surrogati o far credere alla gente che siano surrogati di quelli civili, come di fatto è, perché la gente crede questo. Ma probabilmente la gente chiede anche che la Chiesa sia più coerente con quello che dice. Credo questo sia uno dei passaggi per cui dice: se tu dici queste cose devi essere tu l'esempio nel condurre la vita e non fare il contrario e utilizzare quel mezzo invece per fare dei soprusi. Credo che ci sia un'esigenza etica, morale, istintiva, profonda. Uno che crede in Cristo e poi trova che il suo rappresentante l'ha tradito, diciamo che è un peso notevole da parte di chi subisce queste angherie. Poi che il diritto canonico venga manipolato in una maniera piuttosto che un'altra, io non lo sapevo, ma che l'offeso non abbia diritto di essere difeso, mi sembra. Non è una questione di manipolazione, è proprio un discorso semplicissimo. Lui è avvocato, se c'è un avvocato pedofilo, non è che l'ordine degli avvocati istituisce un tribunale per processare l'avvocato pedofilo, no? Ci siamo? Poi internamente potranno avere delle sanzioni interne, ma il procedimento finisce in un'aula di tribunale. Ora, chi mi spiega il perché la Chiesa non dovrebbe fare la stessa cosa? La pedofilia non è una materia di fede, quindi non è una materia che va gestita dalla Chiesa, tutt'al più l'offesa a Dio sul sesto comandamento sì, però voglio dire, questa non dà giustizia alla vittima. Non vedo il perché tutti sembra che se il Papa non sistema le questioni vaticane, i processi per pedofilia, per reati commessi dai preti, non possono andare avanti, invece non è così. Certo. Infatti secondo me, mi inserisco un attimo, visto che abbiamo toccato temi giuridici, il messaggio importante da mandare è questo, cioè il procedimento canonico in nessun caso, ma la Chiesa non ha mai sostenuto, diciamo, questa linea, poi se qualcuno l'ha detto ha sbagliato. No, spesso è la stampa che non lo sa e lo mandiamo scrive. questo messaggio perché siamo in una trasmissione televisiva, abbiamo anche un dovere di informazione corretta. Il processo canonico non è un surrogato del processo civile, quindi le vittime, se devono denunciare alla magistratura italiana e al vescovo, ovviamente se lo ritengono di denunciare al vescovo perché sono credenti e vogliono anche percorrere parallelamente, come diceva lei, questa strada. Ma le due cose non sono un surrogato, prima cosa. Seconda cosa che vorrei dire, questo per correttezza, il procedimento canonico non è un procedimento che viene fatto, la vittima non è Dio e l'abusato è un accessorio che è lì solo perché. Nel processo canonico, soprattutto per quanto riguarda questo caso, è molto chiaro che c'è un soggetto attivo del reato, che è l'abusatore, il pedofilo, e un soggetto passivo, che è la vittima. Il riferimento al sesto comandamento è semplicemente descrittivo della fattispecie, cioè di quello che succede. Vi faccio un esempio per chiarirci. Il furto è come dire il furto, c'è il ladro, soggetto attivo, e c'è il soggetto passivo, che è la persona, che è il derubato, e la parola furto ci descrive la condotta oggettiva. È esattamente la stessa cosa. Abbiamo l'abusatore, abbiamo la vittima, e il reato è identificato con un'espressione che è delitto contro il sesto comandamento, ma descrive la condotta, cioè la fattispecie. E voglio far presente una cosa, che nell'ordinamento canonico questa definizione ha un significato particolare, nel senso che descrive un'ampia gamma di reati, non solo la violenza, ma ad esempio la pedopornografia, cioè è una categoria inclusiva di tanti reati differenti. Quindi ecco, questo sì, ovviamente, però ci terrei a dirlo che la vittima anche nel processo canonico è il minore, su questo è assolutamente... Le norme sono chiarissime e poi soprattutto è un principio giuridico questa cosa. Ecco, c'è una tutela anche per la vittima?
Assolutamente sì, nel senso c'è una partecipazione, non c'è una partecipazione, c'è non una tutela. No, una tutela, no, attenzione, perché torniamo al problema di prima, la tutela dal punto di vista della carcerazione la carcerazione del pedofilo, la cessazione di condotte che magari vengono reiterate, eccetera, la può garantire solo lo Stato. La Chiesa non ha la forza coercitiva per questo è bene dirlo, però forte, bisogna perché dirlo, purtroppo infatti proprio sono contento che esca questo tema, perché bisogna dire questa cosa con chiarezza, non bisogna accontentarsi in nessun caso della giustizia canonica, cosa che purtroppo certe volte passa questo messaggio sbagliato. Infatti tante volte non vengono fatte le denunce o le vittime si trovano prescritte, perché poi quando arrivano all'associazione la cosa la spieghiamo e se non sono ancora prescritte o non hanno fatto troppe stupidaggini si risolve. Il problema è che spesso la vittima è cattolica, di conseguenza con questa idea del processo canonico si rivolge alle gerarchie che spesso e volentieri portano avanti, vabbè, adesso la prescrizione è passata 20 anni dal 2014, una volta non era così e arrivati all'8º anno dopo che è stato commesso il reato, anche se la prescrizione era di 10, non era più praticamente procedibile, no? Perché tra le indagini una cosa e l'altra si finiva e il processo si finiva in prescrizione, no? Quindi diciamo la prescrizione cosiddetta di 10 anni sostanzialmente noi già come associazione non la davamo più utile dopo gli 8, perché spesso è lo stesso PM che non apre il procedimento perché sa che diventa un procedimento inutile. Però è importante specificarla questa cosa, perché la gente spesso e volentieri cade in inganno, si aspetta dalla giustizia canonica una giustizia civile, esatto. Poi ovviamente invece non rimane arriva. fortemente deluso. Ignoranza della gente, non sto dicendo che sia la Chiesa che dica questo, certo è un punto che chi mi segue me lo sente dire spesso e volentieri, perché è molto importante questo certo. passaggio, purtroppo, ed è il passaggio che ha portato tantissime vittime a non ottenere più giustizia. Certo, ecco, invece in tutte queste cose si è parlato sempre di diavolo, di giustizia, di diritto canonico, ma mi pare che la Chiesa si ispira sostanzialmente al Vangelo, oltre che al Vecchio Testamento. Allora vorrei che facessimo vedere passo che normalmente non viene mai citato, che invece riguarda proprio questo problema. Certo, è il Vangelo di Matteo, vediamo se è una grafica, se la regia ce la propone, la leggiamo assieme. Eccola qua. Allora, il Vangelo Matteo 18, 1, 14 e dice: i discepoli chiesero a Gesù: chi è dunque il maggiore nel regno dei cieli? Ed egli, chiamato a sé un fanciullo, disse: chi avrà scandalizzato questi piccoli, meglio per lui sarebbe che gli fosse appesa al collo una macina da mulino e sommerso nel mare. Ecco, questo avrei avuto piacere sentire dal Sommo Pontefice in questa occasione, perché qui non ci sono dubbi. Parla di prendere la persona, attaccargli una pietra al collo e buttarlo. Allora, se uno chiede, io capisco che il diritto canonico non riesce a perseguire i sacerdoti, ma credo che uno che frequenta l'ambiente ecclesiastico perché crede, si rivolge a un superiore dicendo: questo sta facendo male alla Chiesa perché io sono cristiano e partecipo, ridurlo tutto a una questione di diritto, se dentro il diritto canonico esiste il meccanismo per cui allora si può perseguire, eccetera, direi che è un po' un palliativo di quello che è effettivamente il problema. Il problema è che c'è un inquinamento, e questo inquinamento chi lo può togliere? Certamente non l'ultimo della Chiesa, lo può togliere il vertice. Allora al vertice abbiamo un elenco di cardinali che sono stati, diciamo... Certo, sono rimasti coinvolti, diciamo, alcuni sono stati... Abbiamo questo elenco? Sì, lo possiamo far vedere, ci sono delle immagini e delle scritte, così le leggiamo assieme. Vediamo se abbiamo questi che abbiamo chiamato i fedelissimi di Papa Francesco, ma diciamo sono le figure che poi abbiamo visto in questo. Eccolo qua. Allora iniziamo dal cardinale George Pell, oggi non è più cardinale, è stato condannato per pedofilia,
rischia 50 anni di carcere, è in carcere tra l'altro in Australia, è stato escluso dal C9 dal ruolo di tesoriere, perché aveva una figura importantissima, era il tesoriere del Vaticano, quindi una figura veramente importante. Vediamo poi un altro prelato che è rimasto coinvolto nello scandalo della pedofilia, ed è il cardinale McCarrick. Vediamo se la regia ci propone anche la grafica successiva. Il cardinale Theodore McCarrick è rimasto coinvolto appunto negli Stati Uniti, eccolo qui, dimesso dallo Stato clericale per abusi su minori e seminaristi. Questo è stato un caso che ha sollevato un grosso, tantissime polemiche, e ha portato alla luce diciamo anche degli eventi particolari, diciamo, alla quale McCarrick si era reso protagonista. Un altro caso, vediamo anche quello successivo, vediamo se la regia riesce a proporci, così lo vediamo, no? Eccolo qua, Donald William Burl, accusato di aver coperto i preti pedofili in Pennsylvania. In questo caso si è dimesso da arcivescovo. Siamo ancora negli Stati Uniti, e adesso invece la prossima foto abbiamo modo di vedere quello che è stato il grande scandalo cileno. In Cile praticamente tutti i vescovi si sono dimessi. Qui abbiamo Francisco Errázuriz, escluso anche lui dal C9 per aver insabbiato lo scandalo della chiesa cilena, scusatemi, e come lui tanti altri. Vediamo, ne abbiamo ancora abbiamo alcuni nomi di prelati. Eccolo qui, abbiamo Joan Barros, anche lui rimosso per negligenza a seguito degli abusi di padre Caradima in Cile. Dopo vedremo in faccia anche padre Caradima. Vediamo anche il prossimo. Eccolo qui, Cristian Caro Cordero. Siamo sempre in Cile, anche lui arcivescovo cileno di Valparaíso, pensionato adesso per non aver saputo fermare gli abusi. E poi vediamo anche il prossimo, eccolo qua, Ferdinando Caradima, un abusatore seriale. Ecco, questo è un caso, come dire, abbastanza particolare, no? Condannato nel 2011, condanna confermata nel 2012, è stato ridotto allo stato laicale nel 2018, quindi dopo 6 anni. Zanardi, cosa dice? Insomma, dico che ci aspettavamo venissero rimossi dei prelati, perché lo stesso prefetto della Congregazione per la Dottrina della Fede, l'attuale prefetto La Davia, è colui che ha insabbiato il caso di Don Giovanni Tarotta. È per questo che noi ci aspettavamo veramente una dimissione in massa domenica scorsa, quando si è concluso l'incontro. Abbiamo lo stesso Mario Delpini, l'arcivescovo di Milano, neoeletto arcivescovo di Milano, lui stesso è reo confesso davanti alla magistratura. Il Vaticano ne ha informato, ma sotto giuramento, tranquillamente, proprio fregandosene praticamente basandosi sul fatto che non c'è l'obbligo della denuncia, ha tranquillamente dichiarato di aver spostato ben 2 volte il sacerdote accusato di pedofilia. Ecco, questa era una soluzione, no? Diciamo, che veniva messa in pratica spesso, quello di spostare Ma parlo di Delpini, parliamo di 4-5 anni fa, e Delpini è stato nominato da Papa Francesco, e la congregazione, ho tutto il carteggio a casa con tanto le ricevute di ritorno, non era informata, nel luglio, se non ricordo male, nel luglio scorso. Sì. No, 2017 forse. No, forse 2018, non ricordo, vabbè. Comunque fa, come dire, esposto l'orco, ma non è che elimino il problema, lo sposto da un'altra parte, no? Mettetevi nei miei panni, io inizio a guardare, la questione del Vaticano è risolta, inizio a guardarmi tutti questi personaggi, mi chiedo come Papa Francesco faccia a pensare che qualcosa riesca a attuare, no? Perché in realtà senza tanti problemi, quando ci siamo incontrati con Scicluna, lo stesso Scicluna
in riunione ha ammesso che le regole ci sono le gerarchie che non obbediscono, quindi è ben chiaro per la Chiesa che ha un problema a livello di gerarchie. E come fa a pensare di potersi proporre come risolutiva quando non inizia a mettere a posto almeno quel problema, quando Bergoglio non si crea una corte quantomeno ubbidiente di cui fidarsi, perché anche parlavamo di Pell era il numero 3 del Vaticano ed è stato ancora difeso oggi da Zoller, quindi insomma. Diciamo che questa autocritica, questo pentimento a livello vaticano sono solo parole. Ma diamo ancora un attimo di tempo, purtroppo sono sincero, penso di sì, purtroppo eccolo qua, lo rivediamo, questo incontro è esploso non perché il Vaticano abbia realizzato chissà cosa, perché faccio notare che lo scandalo sui giornali della pedofilia inizia pubblicamente nel 99, a 20 anni di distanza. Io non so chi si assume la responsabilità di 20 anni di vittime, di fatto a 20 anni di distanza la Chiesa è ancora qua che sta pensando come partire. A me questa cosa, io ci sono passato, scusatemi, ma abbiate pazienza. Approfitto di 20 anni e rammento un fatto molto vecchio, parliamo del 1600, quando si è costituita l'associazione degli scolopi, no? Era un gruppo di sacerdoti che ritenevano che l'istruzione per i giovani fosse necessario perché l'economia e la miseria che c'era all'epoca era pressoché impossibile, e quindi hanno cominciato a aprire le scuole dei scolopi, mentre i gesuiti avevano le grandi scuole perché se uno era ricco poteva permettersi la scuola dei gesuiti che chiedevano un giusto compenso per l'istruzione. Non c'erano scuole invece per i poveri. Dopo credo 40 o 50 anni furono chiuse perché la pedofilia, parliamo di circa 1000 scuole in tutta Europa, erano un centro di pedofilia quasi totale e quindi furono imperiosamente chiuse, poi furono riaperte 40 anni più tardi e ancora recentemente c'era ancora qualche scuola degli scolopi, o probabilmente senza quella tradizione. Quindi che la pedofilia fosse a conoscenza del Vaticano è una cosa antica di centinaia di anni, forse di migliaia di anni, solo che non è mai stata presa in considerazione. Non è vero. Prediligo il sacerdote alla vittima. Non è vero. No? Allora, un'altra cosa che a noi un po' irrita... Non ho mai visto un pedofilo arso sulla graticola come... No, non l'ho mai visto, ma non è vero che la Chiesa sulla pedofilia non ha fatto proprio niente. Io ho portato questo libro, Prego. Giustizia Divina, scritto da Emanuela Provera e Federico Tulli. Questo libro parte da una mia inchiesta... Lo tenga su che così lo mostriamo ai telespettatori. Vederlo, se vediamo si avviciniamo se la regia ritorna con la telecamera. Eccolo qua, bravissimo. Prego Zanardi. Parte da una mia inchiesta insomma, io nel 2012, all'incirca 2 anni dopo che abbiamo aperto l'associazione, inizio a avere gli atti giudiziari che arrivano dalle varie procure dei vari assistiti e noto che la magistratura affida sia per i domiciliari sia per scontare la pena domiciliare sacerdoti a certe strutture, sempre alle solite strutture. Cioè, quali sono? Erano 5 strutture, Padre Venturini a Trento, poi c'era l'Oasi di Elim all'epoca, Villa Sacro Cuore a Perugia, adesso le altre mi sfuggono i nomi delle altre. Insomma, morale della favola, dietro il caso dell'Istituto Antonio Provolo, combinazione mi imbatto in un sacerdote, ad un Giuseppe Pernigotti, che è l'unico che non è rimasto nella congregazione ed è a Fabbrica, una città fuori Roma. Questo sacerdote è presidente di una federazione, FIAS, Federazione Italiana Assistenza Sacerdoti. Io ma proprio casualmente, io cercavo di vedere, mi è arrivato in mano questo fascicolo Provolo, era talmente ampio, diciamo togliamo almeno i preti morti, no? Così abbassiamo un po' il volume di carte, perché sennò davvero non sapevo da che parte cominciare. E
facendo le ricerche su questo sacerdote scopro che è presidente della FIAS. Bene, la FIAS scopro che gestisce queste case. Queste case sono 21, sono di più, quella che abbiamo trovato sono 21 sul territorio italiano, e queste case sono fatte apposta per accogliere sacerdoti mentre scontano la pena o mentre sono agli arresti domiciliari. Infatti questo libro racconta di tutte le 21, forse un po' di meno qua, case scoperte, e fa anche una prova molto intelligente. Gli autori interrogano, tolte le carceri femminili e quelle minorili, interrogano le 191 restanti carceri italiane per vedere quanti sacerdoti attualmente abbiamo nei carceri. Bene, nei carceri italiani abbiamo 5 sacerdoti, di cui uno solo condannato per pedofilia. Sono tutti in queste case che non hanno regime carcerario, praticamente sono soggiorni, chiamiamoli così, c'è internet, entri, esci, puoi avere visite, puoi fare come ha fatto Don Ruggero Conti, che da Roma è uscito, si è preso un taxi fino a Milano, quindi aveva anche parecchi soldini in tasca, perché un taxi da Roma a Milano non costa poco. E, insomma, la Chiesa qualcosa è riuscita a fare per la pedofilia, almeno per i preti pedofili. Quello che ci urta è che qua sembra ha delle grosse difficoltà a fare qualcosa per le vittime o per la prevenzione, ma per i sacerdoti purtroppo, per quello che dicevo, ha fatto qualcosa ha fatto. Ho capito. Prego, lei voleva intervenire. Ma anch'io volevo far vedere questo libro, Atti Impuri, sì, che è scritto da una psicologa che è stata ammessa alle riunioni a porte chiuse dei vescovi americani del 2007 e lei spiega sia dalla parte delle vittime sia dalla parte degli abusatori cosa è stato lo scandalo, e quindi qua ovviamente in America, no? Da dove è partito un po' lo scandalo. Sull'ultima battuta, bisogna fare qualcosa per le vittime, no? Sì, deve farlo la Chiesa, deve farlo lo Stato. Ecco, io direi che adesso noi stiamo parlando ovviamente dei preti pedofili, no? Ma il certificato antipedofilia bisognerebbe che ce l'avessero anche gli allenatori di calcio, sì, no? certo. Quando un allenatore di calcio l'altro giorno ha detto a un ragazzino fammi vedere se hai le palle, e gli ha detto tirati giù i calzoni. Vedo, questo qui ha problemi, certo. Perché non è così che si fa. Allora noi dobbiamo stare attenti. Certi mestieri perché sono più confacenti al suo carattere, mi pare, giusto? Sì, appunto. Ma allora la questione adesso, io dico, vabbè, il problema qui è che i cristiani, allora possiamo distinguere tra le vittime quelli che hanno bisogno del riconoscimento del sacerdote, sono un po' più deboli, no? Ma ci sono quelli anche delle buone famiglie cattoliche che ritengono assolutamente il sacerdote come una persona integerrima, e anche quelli i figli di quelle famiglie possono cadere in reati di pedofilia. Ecco, quindi è trasversale, non è solo dei poveracci come citava lei, ma anche delle persone che hanno un'alta considerazione. La Chiesa può cominciare a fare qualcosa per le vittime intanto mandando via le persone che hanno fatto del male, cioè bisogna fare pulizia. E le denuncia presso le autorità. Ecco, sì, perché tante volte si è proprio fatto di tutto per coprire. Questo non fa bene alla Chiesa, queste persone non fanno bene alla Chiesa. Mi è capitato a volte di parlare anche con qualche vescovo, dico guardi che cosa sta aspettando il prossimo scandalo? Conviene che lei provveda, intanto provveda lei, metta fuori questa persona che nuoce, certo. Poi la giustizia civile farà la sua parte, certo. Però intanto ecco, noi possiamo chiedere ai vescovi che abbiano coraggio, perché questo non fa bene della Chiesa assolutamente. Certo. Che era quello che chiedevate allora, voi. Per capire il meccanismo e la psicologia della vittima, noi abbiamo preso un pezzo. Di un film. Un pezzo di un film che appunto la stessa vittima si reca presso un giornale per denunciare per l'ennesima volta il fatto, perché questo giornale ha già avuto documentazione,
ma naturalmente il direttore responsabile, perché non si capisce, non ha preso in debita considerazione la cosa, l'ha sottovalutata, e allora invece c'è un momento in cui cambia il direttore responsabile, si prende a cuore questa situazione e scopre non una vittima, non una serie, una quantità limitata di, ma solo lì a 1000 Chicago, casi di bambini. 1000 casi di bambini, implicati sono almeno 83 sacerdoti solo a Chicago. E allora vediamo questo pezzetto perché è illustrativo. È un film a premio Oscar. Di quanto nuoce a una vittima un'azione di questo genere. Il film è Spotlight, vediamo. Sappiate che avrete la piena collaborazione della mia associazione, la SNAP. Quanti membri ha la sua associazione, Phil? Eravamo 11 al nostro ultimo incontro. 10, Karen si è trasferita. C'era una donna nel vostro gruppo? Certo, per forza, non c'è discriminazione, non quando fanno abusi. E non c'entra niente con l'essere gay. Sono soltanto dei preti che usano il collarino per violentare. Bambini, maschi e femmine. Avevo 11 anni e divenni la preda di padre David Holly a Worcester. Lui non pregava per me, lui mi predava. Qualcuno di voi è cattolico? Sì, di formazione sì, ma ora frequento la chiesa presbiteriana di mia moglie. Non sono praticante. A volte capita che vada in chiesa con mia nonna. Diciamo che come formazione siamo tutti cattolici, però adesso... Non molto. Va bene, allora ascoltate. Se sei un bambino povero di una famiglia povera, la religione conta moltissimo e se un prete ti presta attenzione è una grande cosa. Ti fa raccogliere i libri dei canti, gettare la spazzatura e ti senti speciale. È come se Dio chiedesse di dargli una mano. Così è un po' strano quando ti racconta una barzelletta sporca, però adesso avete un segreto in comune e così stai al gioco. Poi arriva una rivista porno e tu stai al gioco. Tu stai al gioco. Tu stai al gioco, finché un giorno arriva a chiederti di fargli una sega oppure un pompino. E tu stai al gioco anche in quel caso, perché tu ti senti in trappola, perché lui ti ha circuito. Come puoi dire no a Dio? Vedete, è importante capire che non è solo un abuso fisico, ma anche un abuso spirituale. E che quando un prete ti fa questo, ti sta rubando anche la tua fede. Così chiedi aiuto alla bottiglia o a una siringa. E se non funzionano ti butti da un ponte. Per questo ci chiamiamo sopravvissuti. Avete letto il libro di Jason Berry sul caso Goethe in Louisiana? Come ha detto? G-A-U-T-H-E. Sì, e parlate con Richard Sype. Ha lavorato in un centro di cura della chiesa. È un ex prete. Ha sposato una suora. Ecco. La sua testimonianza sul caso Cos. Phil, cos'è un centro di cura? È dove mandano i preti quando li beccano. È tutto qui dentro la scatola. Vi avevo già spedito tutto 5 anni fa. Aveva già spedito tutto 5 anni fa, ma senza... Ci vuole una sensibilità, evidentemente non sempre le redazioni sono in grado di percepire i problemi nella loro interezza, ma credo che questa trasmissione debba servire alla Chiesa, non contro la Chiesa. Perché se queste cose non vengono rese pubbliche, il Papa Francesco da solo non ce la farà mai. Se intervengono le giustizie civili o penali che siano e condannano, allora ci si trova di fronte a una giustizia che funziona, alla coralità, alla partecipazione di tutti a questo problema e probabilmente si trovano anche le soluzioni perché si riescono a individuare i responsabili, le persone che compiono il reato e non vengono nascoste in queste case di pseudo reclusione dove alla fine fanno quello che vogliono, stanno lì per campare, poi successivamente non vengono mandati via, vengono riportati all'interno di un'altra struttura e continuano quel reato, perché a quel che sembra il reato di pedofilia è molto difficile da debellare, quando uno è malato è difficile. Prego, dottore. Sì, assolutamente, c'è una malattia che si instaura e quindi bisogna assolutamente riconoscerla e la persona va trattata. Io ho in mente sempre
un mio amico frate mi raccontava che se uno vuole rimanere frate va in un'isola deserta, va in un'isola e sta lì e gli mandano lo psichiatra una volta al mese a curare. Ecco, però secondo me questa sera noi abbiamo anche cercato di incentivare che si faccia una denuncia, voglio dire, perché altrimenti dicevo prima, senza una pubblica denuncia non c'è giustizia. Se non c'è un processo pubblico, il processo privato non sistema le cose. Allora il pedofilo sicuramente ha una storia che deve esplorare, deve capire dove nasce questa sua patologia, perché chiaramente il pedofilo vive una sessualità asimmetrica con un bambino che non può decidere, ma per certi versi lui ha una sessualità ferma alla stessa età della vittima, per cui sono due bambini che secondo il pedofilo che hanno atti sessuali, in realtà non è così, perché il bambino rimane bambino mentre l'altro è un adulto che è rimasto bambino. Ecco, non voglio ridurre a questo, sicuramente ci sono molte cause, ma questa è una causa importante. Il pedofilo ha una sessualità che si è bloccata e quindi alla stessa età dell'abusato. Ecco, questo mi pare importante dirlo. Avvocato. Ecco, io vorrei dire una cosa, una riflessione che mi ha stimolato anche il filmato che abbiamo appena visto, che forse una carenza essenziale per quanto riguarda le vittime è la mancanza di un interlocutore, cioè mi riferisco sia alla vittima non ancora conclamata, nel senso che vuole denunciare, ovviamente deve rivolgersi ai carabinieri, alla magistratura. Però dal punto di vista del supporto psicologico, dell'accompagnamento in questo percorso, del consiglio su quali sono i passi giusti da fare anche dal punto di vista giuridico, sia della vittima invece che ha già fatto questo percorso, quindi di un interlocutore per un accompagnamento in un percorso. Questo secondo me è un aspetto su cui sia lo Stato sia la Chiesa devono riflettere in maniera, e questo appunto lo chiede anche l'ONU, esatto, lo chiamano consapevolezza dei cittadini, anche questo è penalizzato. Esatto, infatti questo, cioè il fatto di dire c'è questo episodio, ho sentito, ho visto anche appunto persone terze non direttamente coinvolte, da chi vado per chiedere come devo comportarmi? Ecco, questo è un po' secondo me un tema su cui bisogna assolutamente. Devo dire che per esempio qui nel Veneto ci sono, per quanto riguarda la Chiesa, alcuni passi in questo senso si stanno facendo, nel senso che a Padova ormai è da 3 o 4 anni che esiste un servizio dedicato a questo tema che si chiama Sinai, se non ricordo male, e dei giorni scorsi la decisione della Conferenza Episcopale del Triveneto di istituire un ufficio composto da persone, non da sacerdoti, o meglio non solo da sacerdoti, ma da competenze trasversali che possano fungere da interlocutore in questo caso. Non basta chiaramente, e soprattutto non può essere solo la Chiesa a farlo, deve esserci anche lo Stato partecipe attivo in questa ricerca di un interlocutore. Ecco, questo secondo me è un punto molto importante. E poi ovviamente, ma questo ce lo siamo detti, è inutile dirlo, il fenomeno, diciamo, le dimensioni abnormi che ha questo fenomeno sono dovute a quello che può essere considerata la radice essenziale del problema, che è il silenzio. Ecco. Questo è veramente il tema grande. Cioè Zanardi, quanto grande è il fenomeno? È grande perché alcuni studi che abbiamo, generalmente le varie categorie, i pedofili divisi per categoria arrivano all'1-2%, nel caso dei sacerdoti dalle commissioni d'inchiesta come quella australiana e non solo escono percentuali veramente molto alte che, se andiamo a vedere, sono relative, malgrado siano altissime, perché purtroppo la Chiesa ancora oggi, io mi sono beccato una querela oggi da un vescovo, quindi ancora oggi ha la cultura di spostare questa gente, e grazie a questa cosa riesce un prete pedofilo, abbiamo dei casi che arrivano a 200 vittime, cosa che con un civile te le sogni.
Certo, ecco, beh, quello che diceva... fino a 200 vittime. Padre Murphy, americano, io confesso, l'ha confessato lui stesso in tribunale di aver abusato più di 200 bambini, ma non è il sacerdote che abusò di me. Io abitavo in un paese di 5.000 abitanti e lui è stato trasferito in un altro paesino che ne aveva fatti 200 abitanti, abbiamo contato 70 vittime. Su 200 abitanti? No, 200 abitanti tra il paesino di 5.000 e quello di 200, poi vabbè, la Chiesa ebbe alla fine la geniale idea di fargli aprire una comunità per minorenni in difficoltà, perché questo poi, anche questa è un'usanza, no? Il Provolo che avete a Verona è emblematico come caso, no? Purtroppo la Chiesa una volta usava questi escamotage. Quando il sacerdote diventava pericoloso in parrocchia veniva mandato o in comunità o in strutture tipo il Provolo, per quello che ad esempio dentro il Provolo non è che a caso c'erano 27 preti pedofili, e non erano lì a caso, erano preti che non erano contenibili in parrocchia, e quando sono diventati pericolosi lì non li hanno dimessi, li hanno trasferiti in Argentina, ecco. Cioè, quindi diciamo la storia è infinita, no? Perché questa gente, grazie poi al fatto che nelle parrocchie i bambini ci sono, un buon posto dove trovare bambini, sono riusciti veramente a fare dei disastri enormi. Ecco, la difficoltà della denuncia, no? Noi abbiamo visto il cardinale, l'arcivescovo, quindi qua, ecco, ad esempio, prima l'avvocato diceva giustamente un'assistenza alle vittime per aiutarle, perché chiaramente tra che c'è una sorta, soprattutto magari in situazioni magari di non scolarizzazione non particolarmente alta o comunque di fede molto radicata, c'è questa, come dire, questa tendenza a sovrastimare le figure ecclesiastiche di alto rango, diciamo. Quindi il ragazzino che dice ma c'è una difficoltà oggettiva in questo, no? C'è una difficoltà, sì, poi il ragazzino solo con un adulto normale ha già questa difficoltà, quindi figuriamoci con una persona che può essere un sacerdote, un carabiniere, un poliziotto, ecco, una persona più alta di rango di un civile normale, ecco. Quindi questo rappresenta un grosso freno comunque nella denuncia. Sì, e anche insomma, se noi pensiamo bene, un po' di educazione sessuale ai nostri ragazzi sarebbe molto preventiva, no? Perché chi è che può accorgersi di uno stato di pericolo? Lo stesso ragazzino. Io ci sono passato poi tante volte, e tante volte ho sentito la domanda ma Zanardi, non te ne sei accorto? No, io non me ne sono accorto. Io avevo 11 anni, ero nel pieno del mio sviluppo ormonale, mi accadevano cose che non mi erano mai accadute. Questo prete, come spiegava Saviano nel film Spotlight, parlava di sesso tranquillamente con tutti. No, io non me ne sono accorto, come nessuno degli altri ragazzi se n'è accorto. Adesso sì, ovvio, certo. A 11 anni no. Certo, Miotti. Ma allora su questo io ho fatto educazione all'affettività e alla sessualità. Io parlavo di educazione sessuale, adesso non si può parlare di educazione sessuale, dobbiamo parlare di educazione all'affettività, perché sennò disturbiamo le persone. Allora io sono stanco, io voglio dire che voglio fare educazione sessuale, voglio dire ai bambini cosa fanno i pedofili, dove li toccano, ma non lo posso fare perché scandalizzo. Allora, se io scandalizzo, io voglio essere accusato, accusatemi, come facciamo con i pedofili, se io scandalizzo. Ecco, io invece credo che si fa un servizio, lo si fa nelle varie età. È giusto dire a un bambino di 5 anni che nessuno ha diritto di toccarlo nelle parti intime, se non i genitori, se devono aiutarlo a fare la polizia. Il medico, se deve visitarlo, perché non tutti i medici devono visitarti, perché poi succede che una ragazza a 15 anni, il medico che deve visitare il piede la tocca in mezzo alle gambe, e questa si è resa conto molto tardi, dopo 30 anni, che aveva subito un abuso. Allora probabilmente lì c'era una repressione della sessualità. Io voglio dire questo: c'è bisogno di fare un'educazione sessuale chiara,
senza scandalizzare, adatta alle varie età, quindi modulata, però non possiamo far finta di fare educazione sessuale. Si parla dei sentimenti, per carità i sentimenti sono importanti, ma se io conosco posso difendermi, altrimenti ha ragione Zanardi, se io non conosco ma che cavolo posso difendermi? Ecco, su questo io ho combattuto una battaglia, sono stato criticato anche dalla Chiesa, ci sono stati uomini di Chiesa che mi hanno detto che io ero uno psicologo non cristiano, questo mi hanno detto. Io sono uno psicologo anche cristiano, prima di tutto io sono anche un cristiano, cerco di esserlo, sicuramente sono un peccatore anch'io, ma voglio dire, nel mio lavoro cerco di essere serio e non ho mai preteso di scandalizzare nessuno, non è questo il mio compito, è quello di mettermi a servizio delle persone. Ecco, questo io voglio fare proprio una denuncia, perché adesso l'educazione sessuale è bandita, certo, perché è pericolosa. Ecco, allora questo appartiene a una tradizione millenaria e diciamo che la Chiesa nel divieto dell'educazione, della consapevolezza della sessualità ce l'ha messa tutta. No? Bravo. Io consiglio ai nostri telespettatori di leggere un bel libro di Jacques Le Goff, un medievista, che si intitola I peccati della donna nel Medioevo. È scritta con una limpidezza e una tranquillità, ma fa un quadro della donna del Medioevo che riusciamo a capire perché noi oggi trattiamo le donne in questa maniera, ma appartiene alla nostra cultura deviata, per cui non abbiamo la percezione del valore della donna, perché appartiene a quella cultura che non viene trasmessa ma viene vissuta, che è quella più virale, la più negativa. Educazione sessuale vuol dire consapevolezza della propria personalità, prendere contatto e consapevolezza con se stessi, vuol dire assumere consapevolezza di chi si è e quali sono, perché siamo degli esseri biologicamente fatti in questa maniera, e l'accettazione della propria, lo status biologico è la cosa più normale, e a questo punto si può anche spiegare cosa è l'uso corretto della propria sessualità e l'uso scorretto, e quindi anche la pericolosità dell'aggressione da parte di adulti nei confronti dei più giovani. Il sapere, ma anche la maturazione. Il giovane non può subire il suo stato di crescita sessuale preso da 1000 problemi perché gli dicono non devi fare questo, non devi fare quello. Non è che poi alla fine, se ti dicono di non farlo, i giovani non lo fanno, ma quantomeno hanno consapevolezza di quello che stanno facendo e soprattutto si cresce una propria personalità. Questo è molto importante e questo fa parte del dovere della scuola, e non c'è nulla di scandalistico, perché è inutile che continuiamo a non dire ai giovani, e i giovani in forma virale si raccontano tutto e si raccontano cose sbagliate, poi esperienze assurde. Perché? Perché non c'è un insegnamento di come si deve usare il proprio corpo in maniera corretta e sapere come funziona anche da un punto di vista fisiologico il proprio corpo. E allora si hanno anche consapevolezza, casomai l'emersione di casi patologici proprio legati alla sessualità, e questo è determinante, è importante, ma purtroppo dobbiamo uscire da questo medioevo che abbiamo vissuto e ci hanno lasciato in eredità. Io credo che la trasmissione di stasera sia importante perché, ripeto, far emergere questi problemi è la possibilità di cominciare a risolverli, altrimenti non si risolveranno mai. Certo, certo. Zanardi, il vostro prossimo passo adesso? Il mio prossimo passo sarebbe stato, l'ho detto l'altro giorno in Vaticano, non vedo il giorno che chiuderò l'associazione, perché vorrà dire che il problema è risolto, e i prossimi passi mi sa che avremo ancora un po' di lotte da fare. Certo, purtroppo. certo.
Bene, ci fermiamo qui, grazie agli ospiti che sono stati in studio con noi, grazie al dottor prossimamente Oscar. Adesso arriviamo, volevo salutare gli ospiti un attimo. Grazie a Oscar Miotti, vicepresidente degli Ordini degli Psicologi del Veneto, per essere stato con noi, grazie a Francesco Zanardi, presidente dell'associazione Rete L'Abuso, grazie anche a lei per essere stato qua, buonasera, e grazie all'avvocato Alessandro Perego, assegnista di ricerca di diritto canonico all'Università di Padova. Grazie a tutti quanti voi per le spiegazioni, per la compostezza anche in studio. Allora, settimana prossima, Ermanno. Diritto all'autodifesa. Allora, stanno per proporre, per approvare una legge sull'autodifesa. Ovviamente le posizioni sono le più disparate, chi pro, chi contro. Ma spesso anche in questo tipo di problematica non si affronta mai cosa vuol dire la realtà. Io vorrei anticipare alcune problematiche. Ci scarica sulla schiena il diritto dell'autodifesa perché lo Stato non è più in grado di difenderci. E allora vorrei sapere se questo è un palliativo di un problema molto grosso che deriva da tanti fattori, un'immigrazione incontrollata, un non riconoscimento dell'immigrato e quindi lo costringo ad essere emarginato e quindi lo costringo al crimine. L'arrivo di immigrati che poi finiscono nelle patrie galere e non vengono rimandati a casa a farsele a casa loro, perché se un rumeno compie un reato qui e lo mandano in Romania, a parità di anni, è una cosa diversa. A noi un carcerato costa 230 euro al giorno, siamo all'Hotel Excelsior del Lido quando c'è la mostra di Venezia, se lo mando in Romania costa 15 euro al giorno. Allora facciamo anche i generosi, gli diamo 50 euro se lo tengono e lui sconta una pena vera, perché in Romania le carceri non sono quelle italiane, anche se si dice così, no? Una chiosa, negli anni 60 c'erano le cosiddette carceri d'oro, oggi ci lagniamo perché abbiamo troppi carcerati. Lo Stato italiano tirò fuori migliaia di miliardi di carceri che non sono mai state finite e si chiamavano le carceri d'oro. E Fabrizio Dandè ci fece anche una canzone, Quanto buono il caffè. La vittima, il più delle volte è l'aggredito la vittima, ma diventa la vittima anche della giustizia. Perché alla fine, se si difende, rischia di essere condannato per decine di anni a fare procedimenti penali e civili e quando alla fine viene anche assolto, e abbiamo un caso recente, è costretto a pagare anche i danni, dopo che ha rischiato la vita. Processi infiniti, sicurezza che non c'è, e allora vorremmo vedere in tutta questa insieme di problematiche se effettivamente è necessaria un'altra legge sulla sicurezza o non conviene invece finanziare le forze dell'ordine e farle funzionare come devono funzionare. E poi, eventualmente, se serve una correzione, che è già stata fatta nel 2007, la correzione sull'autodifesa, aggiungiamo un'ulteriore correzione all'attuale, ma non possiamo dare il diritto a una persona che se trovo uno dentro il mio giardino ha il diritto di sparargli. Questo sembra il senso della nuova legge e quindi poi non sono neanche, perché allora diciamo che portiamo acqua alla casa dei mafiosi, hanno il diritto di difendersi e quindi portano la vittima nel giardino, poi gli sparano e sono assolti per legittima difesa. Bene, di questo parliamo la settimana prossima, allora grazie ancora ai nostri ospiti, grazie Ermanno, grazie ai telespettatori che ci hanno seguito, appuntamento venerdì prossimo, qualche minuto dopo le 21, TV7 Match, noi ci siamo, buonanotte a tutti.